Un grande augurio dal quartiere Nord, auguri sentitissimi di Buon Natale e felice anno nuovo. Tanti auguri di Buon Natale, auguroni. Facciamo un augurio di Buon Natale a tutta la regione Molise dal comprensorio Valarise. Auguri. Tanti auguri di Buon Natale, buone feste a tutti gli sportivi del Molise da parte dell'SD Carovilli. Sì, vogliamo augurare tanti cari auguri ai telespettatori di Telemolise dal Boiano Calcio. Buon Natale, auguri. La squadra del Bastogirardi augura a tutti i tifosi del Bastogirardi un Buon Natale e un felice anno nuovo. Tanti auguri, Buon Natale, grazie a tutti. Cari tifosi Rosso Blu, è bello essere qui quest'oggi in una giornata così importante, è Natale. Vi voglio fare tanti auguri. Spero che stiate passando questa giornata con le persone più care, quindi vi sono vicino in questo momento. Stiamo facendo un lavoro importante, lo stiamo facendo soprattutto per voi tifosi perché vogliamo darvi gioie e soddisfazioni e speriamo di vivere insieme un 2020 pieno di gioie e soddisfazioni. Tanti, tanti auguri. Tanti auguri a tutti i tifosi Rosso Blu di un felice Natale e un sereno anno nuovo e che il 2020 possa portarci tante soddisfazioni a noi e a loro che ci seguono con tanto affetto. A tutti gli sportivi di Telemolise, Buon Natale! A nome dell'ASD Baranello e dell'intero paese di Baranello, un caro augurio a tutti gli sportivi della regione Molise e alla redazione di Telemolise, grazie per la vostra presenza. Auguri di Buon Natale, un felice anno nuovo e viva il calcio! Noi del Campo di Pietra Calcio auguriamo un sereno Natale e un felice anno nuovo a tutti voi tere spettatori di Telemolise. Auguri! Auguri, auguri! Dalla famiglia Chaminade un Buon Natale e un felice anno nuovo! Auguri! Scendi in campo con noi! Un augurio speciale a tutti gli sportivi molisani, alla redazione di Telemolise e da parte dell'ADP Trivento. Tanti auguri! A tutti gli amici di Telemolise e agli sportivi molisani, un augurio di buone feste e Buon Natale dalla S.D. Spinete. Tanti auguri! La Turis è ancora un Buon Natale! A tutti gli sportivi molisani dal Campo Marino Calcio, tanti auguri! A tutti i telespettatori, a tutti i tifosi, a tutto il Molise, a tutti i nostri seguaci, tanti auguri! Buon Natale! Dall'US Rocca Sicura e dall'Aurora Aururi, auguri di buone feste a tutti gli sportivi! Tanti auguri! Auguri! Tanti auguri! Un saluto a tutti i tifosi del Campo Basso e a tutti i telespettatori di Telemolise, tanti auguri! Forza Lupi! Forza Lupi! Buon Natale! Auguri di Buon Natale dalla nuova pallavolo Campo Basso! Un augurio speciale a tutti gli sportivi molisani di un sereno Natale e felice anno nuovo! Buon Natale a tutti! Feliz Navidad a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Auguriamo un Buon Natale a tutti, a tutta la società, a tutto lo staff, a tutti i tifosi, tantissimi auguri di Buon Anno e Buon Natale! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri di Buon Natale e felice anno nuovo da Mirabello Calcio! Auguri! Buone feste dalla Polisportiva Fortore! Da tifosi della Maronea, un augurio di Buon Natale a tutti i tifosi! Auguri! Grazie! Dall'Aurora Aururi, gli auguri di Buone feste e Buon Natale a tutti i tifosi! Buon Natale! Buon Natale! Dalla Polisportiva Calena, auguri a tutti gli sportivi! Auguri! Da Termoli 2016, auguri a tutti gli sportivi! Auguri! A due, a due, a tre, a tre! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!